la donna che può rappresentare il gruppo, il tuo gruppo? Bionda, bruna, mora, rossa, occhi verdi, occhi azzurri, terra, vedi lei un po' sul celeste, mora. Allora, la donna che vogliamo che rappresenti il nostro marchio, vogliamo che sia innanzitutto bella, che deve colpire, poi che sia bionda, che sia mora, che sia castana, non è che importa tanto, basta che sia bella e deve colpire molto diciamo, alle persone che passano e la vedono. Quindi deve essere comunicativa. Sì, deve essere comunicativa, è la prima cosa, perché quando uno fa una pubblicità, fa qualsiasi cosa, diciamo, deve colpire. Quindi anche il benessere e la cura del corpo. È la cosa principale, perché noi nei nostri centri abbiamo i centro estetico, parrucchiere e curiamo la donna, diciamo, da tutti i punti di vista. A 360 certo. Allora siamo pronti per la sfilata? Prontissimo. Che numero sei? Hai perso il numero? 29. 29, allora da questa postazione ci guardiamo la 29, la sfilata. Have a dive when I'm alone. Mother's a ring, telephone. Mother's an angel, the sky's a stars. You're not bad until the morning comes. Come on now, try and understand the way I feel under your command. Take my hand. Guarda, oggi prevale tantissimo la bellezza estetica, soprattutto nel campo della moda, nella cura del corpo della persona, della ragazza, bando all'età, in qualsiasi... Anche i maschi. Sì, infatti noi abbiamo un centro estetico al Vomero, all'altezza del Teatro Diana, in via Anche Luca per Giordano. uomini, Sì, che è anche per uomo, curiamo anche la bellezza del maschio. Cosa stai cercando tu? Guarda, oggi sono tutte belle, perché noi in effetti non Poi è sono che tante, sono tantissime tante, sì. Noi in effetti le tiriamo un po' fuori, se così si può dire, curiamo un po' la loro bellezza già naturale com'è, gli diamo quel tocco di classe, quindi soprattutto di femminilità, che spesso non viene valutata da loro, perché chi si vede in maniera semplice, chi si vede in maniera un po' troppo particolare, e noi siamo lì a decidere un pochettino quello che... Ma per te che deve rappresentare il tuo centro estetico, come deve essere? Per esempio, lei potrebbe rappresentarti? Ma certo, perché lei è una ragazza molto semplice, nello stesso tempo particolare nello sguardo. Molto, vedi, molto asiatica. Sì, molto espressiva soprattutto. Espressiva. Proprio quello che io miro al mio centro, perché il mio centro è molto particolare, nel senso che noi organizziamo feste estetiche, aperitivi con l'estetica, quindi siamo un po' diversi da quello che diciamo... È innovativo sotto questo aspetto. Sì. Ma sono più vanitosi le donne o gli uomini? Ah, guarda, oggi prevalgono gli uomini, sì, prevale l'uomo. Oggi l'uomo è molto vanitoso, infatti una volta dei trattamenti non venivano fatti, mentre oggi sì. Prima si limitavano al manicure, oggi invece no, andiamo un po' oltre, dal viso alla cura del corpo come cerette, qualche volta anche trucchi.